Previsioni meteo per sabato 13 aprile, al nord inizialmente nuvoloso ma asciutto, peggiora tra pomeriggio e sera al nord ovest con piogge temporali e neve in calo a 800 metri. Al centro variabile a tratti stabili con qualche piovasco più probabile nelle ore centrali e in Sardegna peggiora la notte sulla Toscana settentrionale. Al sud spiccata variabilità con qualche pioggia o rovescio più probabile nelle ore centrali del giorno. Venti da deboli a moderati, mari da molto mossi a mossei, temperature stabili.